Ciao a tutti, oggi preparo con voi un piatto semplice, veloce ed economico, ma allo stesso tempo buonissimo. Spaghetti, cozze e pomodoro, una bontà. Iniziamo subito. Per prima cosa bisogna pulire le cozze. Io le ho già pulite e ora le vedete così in questo canovaccio umido perché, come vi dico sempre, se quando le fate non le utilizzate tutte, le potete conservare in frigorifero per 24, massimo 36 ore, se sono però fresche quando le comprate dal pescivendolo, in frigorifero avvolte in un canovaccio bagnato che per comodità poi potete mettere in uno scolapasta, in un piatto, in un contenitore. Per lavare le cozze vi lascio qui sotto, qualora abbiate bisogno di un metodo per lavare tanti chili di cozze, il link ad un tutorial molto veloce per pulire tante cozze in maniera velocemente. Altrimenti, se sono poche, le passate sotto l'acqua corrente fredda, le strofinate un po' con una retina pulita, poi togliete il bisso, che è il filetto che trovate qui, tirandolo dalla parte larga verso la parte stretta, e poi le risciacquate sotto acqua corrente fredda. Se trovate l'osticino, questa cosa qui bianca, la rimuovete con il coltello. Una volta pulite tutte le cozze, le risciacquate per bene sotto acqua corrente fredda e poi le fate aprire in padella, come vi faccio vedere adesso. In una padella metto dell'olio extravergine di oliva, aggiungo uno spicchietto d'aglio, un po' di prezzemolo tritato. Quando l'olio sarà caldo mettiamo le cozze, facendo in modo che tutte tocchino il fondo, mettiamo la fiamma al massimo, copriamo con il coperchio e facciamo cuocere per 3-4 minuti. Passati 3-4 minuti lasciamo sempre a fiamma alta e sfumiamo con una tazzina di vino bianco. Lasciamo a fiamma alta evaporare velocemente. Perfetto, il vino è evaporato, per cui spegniamo la fiamma e, stando attenti a non scottarci, sgusciamo le cozze. Qualcuna, se volete, tenetela intera per decorare i piatti. Una volta sgusciate tutte le cozze le mettiamo da parte e poi con un normale colino o con questo qui come il mio, con la garza, filtriamo il liquido delle cozze e lo lasciamo da parte in una ciotolina. Filtrato il liquido delle cozze, in padella metto dell'olio extravergine di oliva, faccio dorare uno spicchietto d'aglio, metto anche qui un po' di prezzemolo. Quando l'aglio sarà leggermente dorato, aggiungiamo i pomodorini con un po' della loro salsa, mescoliamo e facciamo cuocere per 2-3 minuti a fiamma dolce, in maniera tale da farli insaporire. Dopo un paio di minuti aggiungiamo il liquido delle cozze, mescoliamo e per il momento non mettiamo sale, chiudiamo con il coperchio e lasciamo cuocere per 10-12 minuti a fiamma molto dolce. L'acqua per la pasta sta per arrivare a bollore, per cui metto il sale. Ora che l'acqua bolle metto la pasta. Quando la pasta sarà bella al dente la trasferiamo in padella e a fiamma dolce la facciamo insaporire. Voglio togliere un attimo lo spicchietto d'aglio prima che me lo dimentichi. Sbatto per bene la pasta, si dice sbatto in gergo, quindi smuovo, mescolo la pasta in maniera tale che la pasta possa rilasciare l'amido, che la renderà un po' più cremosa, vedete? Non so se si riesce a sentire già. I pomodorini volutamente non li ho schiacciati, se voi preferite schiacciateli. A questo punto
Aggiungo un po' di prezzemolo fresco e mescolo. Ora aggiungo le cozze, spengo la fiamma, mescolo e corro ad impiattare. Ed ecco qui, ci metto sopra un goccio d'olio extravergine d'oliva crudo, un po' di peperoncino piccante e ovviamente assaggio con voi. Prendo una cozza, una delizia. Fate questi spaghetti con le cozze, volendo anche linguine o scialatielli, e fatemi sapere che cosa ne pensate tramite i commenti qui sotto. Mi raccomando, se il video vi è piaciuto lasciate un gran bel like, condividetelo e soprattutto iscrivetevi al canale attivando la campanella per ricevere tutte le nuove notifiche. Io per il momento vi saluto e come al solito prima di lasciarvi ne approfitto per augurarvi buon appetito!